Non conosciamo molti dettagli certi della vita di Guido Guinizelli, sappiamo però che nasce a Bologna nel 1240. Probabilmente era un giudice e aveva una profonda conoscenza letteraria e filosofica. Apparteneva ad una famiglia ghibellina che viene mandata in esilio a Monselice, sui Colli Euganei, nel 1274, dove Guinizelli muore nel 1276. La produzione di Guido Guinizelli si compone di 5 canzoni e 15 sonetti. Inizialmente Guinizelli segue lo stile di Guittone d'Arezzo. Elabora poi quello che da Dante viene definito lo stile dolce, che verrà poi ripreso anche dagli altri poeti stilnovisti. Una grande novità rispetto alla poesia provenzale siciliana sta nel fatto che l'innamoramento non è più un'esperienza soggettiva ed individuale, bensì è un'esperienza oggettiva ed universale. La canzone di Guinizelli al cor gentil rempaira sempre amore può essere considerata il manifesto dello stilnovismo. Per Guinizelli c'è un rapporto stretto tra amore e gentilezza, dove per gentilezza si intende la nobiltà d'animo, non la nobiltà di sangue. Proprio il titolo al cor gentil rempaira sempre amore può essere parafrasato come al cuore gentile ritorna sempre, ossia a dimora l'amore. Rempaira infatti viene dal latino repatriare, vale a dire tornare in patria. Nei primi versi Guinizelli ci dice: né fe amor antiche gentil core, né gentil core antica amor natura. Ossia, la natura non creò l'amore prima del cuore gentile, né il cuore gentile prima dell'amore, ossia amore e cuore gentile furono creati contemporaneamente. La visione della donna ha sull'innamorato un'azione benefica pari a quella delle forze che governano l'universo, come ad esempio il sole o le stelle che infondono le virtù alle pietre preziose. Negli ultimi versi della canzone Al cor gentil rempaira sempre amore, Guinizelli paragona la donna ad un angelo. Dio, il poeta immagina di parlare con Dio, che lo rimprovera per aver rivolto tutto il suo amore ad un essere terreno. Ed il poeta si giustifica dicendo: tenne d'angel sembianza che fosse del tuo regno, non me fu fallo, sin lei posiamanza. Vale a dire, aveva l'aspetto di un angelo del tuo regno, non commisi peccato se riposi in lei amore.